L'hai scritta tu questa canzone? Sì Dov'è? Dov'è chi? La ragazza della canzone Hai già detto tutto e vai via Via Ti piace essere irlandese? Dici seriamente Sono sempre seria Vengo da Repubblica Cecca Allora tu mi aggiusti aspirapolvere Ma io non ti pagherò in denaro Posso pagarti con la musica Da dove la prendi tutta questa energia? Sono una giovane mamma Siamo una razza speciale Come si dice in ceco? Lo ami ancora? C'è una barca che affonda Ma tu puoi salvare Quello che voglio è suonare le mie canzoni A della gente che abbia voglia di ascoltarle Anche se cadrò Tu canterai Queste canzoni devono essere cantate per te Per me E per chiunque ha perso un amore Ci vediamo domani Ci vediamo domani Dove? Ti troverò io Sto venendo da te 1, 2, 3, 4 Vai Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti